Elezioni per il rinnovo del Parlamento europeo e delle amministrazioni comunali in scadenza. In Italia debutta il voto nella giornata del sabato per proseguire poi per l'intera domenica. Election Day per le due consultazioni. 3 milioni e 700 mila i veneti chiamati alle urne per eleggere l'Assemblea di Strasburgo, 309 invece i comuni al voto per le amministrative, il 55% del totale. Si rinnova il sindaco quindi in oltre la metà dei municipi veneti, 24 i comuni con oltre 15.000 abitanti, quelli in cui, fatti salvi i centri in cui si sfidano solo due contendenti, se nessun candidato otterrà al primo turno la maggioranza assoluta, si andrà al ballottaggio domenica 23 e lunedì 24 giugno. Un solo capoluogo di provincia coinvolto in questa tornata, Rovigo, ma centri di rilievo sono anche Bassano del Grappa, Arzignano, Schio, Legnago, Vittorio Veneto, Porto Gruaro, Spinea. Al voto per la prima volta 3 comuni istituiti proprio nel 2024 grazie ad altrettante fusioni, Sovizzo, Santa Caterina d'Este e Sette Ville. Cresce rispetto alle precedenti amministrative il numero di comuni in cui si presenta un unico candidato. Emblematico il caso della provincia bellunese, dove dei 31 comuni alle urne 15 vedono in campo un solo aspirante alla carica di sindaco e dove sarà dunque determinante il quorum, pena il commissariamento dell'ente pubblico. Seggi aperti il sabato dalle 15 alle 23 e la domenica dalle 7 alle 23. Veneto nella circoscrizione nord-est insieme a Friuli Venezia Giulia, Trentino Alto Adige ed Emilia Romagna. Scheda per le europee di colore marrone. Spoglio la notte tra domenica e lunedì, appena si chiuderanno le urne. Per le comunali scheda di colore azzurro, conta dei voti al via dalle 14 di lunedì e con essa il nuovo corso che le nuove amministrazioni comunali intraprenderanno.